Parcheggio via Zamaco Disabile E questa qui? E questa qui, questa qui, questa qui Anche questa disabile, oh signore Però E questa? Accidenti, anche questa disabile Vabbè, insomma, sarà un caso E questa qui? Questa qui, questa qui Disabile, mamma mia quanti disabili ci sono ragazzi Poi via Zamaco, ma tutti questi disabili ci sono Ma prima non se ne vedeva uno Adesso da quando hanno fatto questo parcheggio per disabili Sono stupati tutti questi disabili Parcheggiano, non spostano più la macchina Chi ha i negozi come me qui Non ha più la possibilità per i loro clienti Di avere almeno dei 30 minuti disponibili per un acquisto È diventata più sostenibile questa via San Marco Ma staranno mezz'ora dai? Mezz'ora? Mezz'ora al giorno Ne stanno di giorni parcheggiati Purtroppo è diventata una cosa non regolare Ma questi sono disabili o...? Ma io non lo so se siano disabili Il campiellino oppure c'è l'acqua So, sicuramente saranno in regola su quel punto di vita Se siano disabili, i veri, non lo so Va bene, grazie